Benzo in secondo me Eh ha craccato Un fio di puttana Facci Benzo Vado a cercare Vado a scusare Vado a scusare Quella sacca di piastre Mi sta facendo venire il cazzo duro Ritorno su come un drago cinese Uno davanti I conti più belli nel mondo dei videogiochi Ce l'ho anche su Fortnite Quindi per quello lo proverò Tre battle royale Ora presenti Se fossero tutti perfetti e curati Quali secondo te sarebbe il più bello Fortnite Mitch Per me è Fortnite Mi dispiace ma Fortnite Ha un pezzo del mio cuore Lo dirò sempre E mi dispiace tanto per i ragazzi Della comunità di Fortnite Che magari si aspettano sempre Un mio completo ritorno Al cento per cento sul gioco Spero un giorno di tornarci Non ho mai dato un addio definitivo L'uomo italiano è sempre stato un po' Il latin lover Le donne adorano l'uomo italiano Almeno fino a qualche anno fa era così Perché l'uomo fa L'italiano fa tanti complimenti alle donne Soprattutto nei paesi dell'est E' adorato Si è andato in Erasmus ragazzi Segnate No quindi Volevo dire Scherzando Volevo dire Le ragazze Io poi Anche nel mio mondo Sento spesso Oh l'italiano I love The hot The culture For me Oh mio Dio Paura Era di nuovo Ryok Ma è quello che abbiamo Mazzato Oddio Ragazzi E' quello che abbiamo Mazzato da Superstar Mi ha reso in faccia Oddio Che paura Fortissimo Fortissimo Eri uno dei dieci rimasti Complimenti Vi siete battuti bene Dio che paura Fornet come attualmente E' impossibile per me Sono dei ciccio Sì mai ha schizzo fornet Assolutamente Ho fatto la storia in Italia Con fornet Ciccio C'è un innesto Di infezione Che è inevitabile Purtroppo nel porno Perché quando hai Rapporti con due ragazze Insieme O tre insieme Non è che Penetri una Ti va a lavare Penetri un'altra Ti va a lavare Avviene tutto In maniera molto reale E quindi spesso Le ragazze Si devono Purtroppo Si ritrovano Ogni settimana Si fanno i test Quindi si ritrovano Con una piccola Tra virgolette Infezione Da candida Uno fatto Vai Andiamo Busciamolo Cosa cazzo era quella roba È un bug È un bug Capito a caso Ne approfitto per andare al bagno Non mi lasciare solo con la tua donna Attento Oh mio dio Sì sì ma non puoi capire Che ho fatto Oh mio dio Cosa ho fatto Oh mio dio Ho cominciato a sparare a casa Scendete qua Scendete qua Voi scendete L'altro è scappato lì dentro Eh no Dentro Uno è entrato dentro Silenzio Silenzio C'è due di man Quello lì è live O l'è messa a terra Gioco Eh no È a terra A terra Quello dentro no Quello dentro è vivo Ok Verso sinistra va C'era un lancio Secondo te Rocco Ti dico solo che ha lockato Figlio di puttana Lockami sto cazzo Uuuuh Brother ha lockato sia me che Filippo Poglione Bravo Bravo Prima potremmo vincere tutti i game Se non faccio Un lancio di equipaggiamento in arrivo È mossa Oh io l'ho andata Su no Eh all'aghi Poi si sta prendendo le armi Niente Uno mi sa che ho volato Mi briccava sempre dove ero Sì Allacca Ah no Il nore coil Scusami Peggio ancora Io sono sotto Ci sono tutti i miei soldi Ah lo so Vorrebbe essere lo sai Guarda che Guarda ricordati Ricordati che una base di partenza Quando una persona è estrema contro qualcosa C'è qualcosa che deve reprimere Fa parte proprio della vita umana Dell'essere umano Bello questo Questo è onesta come cosa Una persona che vive la libertà Perché è libero vero Come dici tu Non ti scandalizza nulla Perché sei libero Sei un essere libero Vivi libero E non c'è Aiaiai Signor Signor Non la vedo Non la vedo Non la vedo Oh sterzata L'ho vista Attenzione UAV In rientro Attenzione UAV In rientro Forzato per fare rifornimento Laghi per mio fratello Mattia Io mi metto al volante Game Questo non sa manco più come si chiama Oddio ha sfondato la televisione Oh mio dio questo ha sfondato la tv Ha dato una botta assurda C'è una piazza Daria? All'otto tv? No c'è una sola Grazie